Quella in lingua, diversa luce. La fretta non dilata in te. Più la brua scosta le onde, più l'orizzonte sarà lontano. Il porto resta misterioso, come il mistero del tuo viaggio. Nette in pieno giorno ti appaiono le forme, ma per vedere il cuore cerca diverse luci. L'azzurro indefinito del tuo cielo tra poco sarà scuro, ed il sentiero delle stelle di sicuro ti farà tornare a casa. Quella è il mio maestro, sentito la magia di De Roma. Due brevi note. All'inizio sentirete una cosa che ho rubato da un poeta molto più grande di me, e poi Polifemo, per chi non lo sapesse, è un tram, con l'unico faro davanti, perché sembra un occhio, per cui noi di Roma lo chiamiamo Polifemo. Quando me spufo di sudare le carte, con Polifemo vado alla stazione. Mi faccio stravortare dal tempo perso, e mi ritrovo spesso all'orione che sta tra la lavona e l'aridone. Dentro di me atturo ogni pensata, e sento ciancicali dei, straniti, per non sapere che fa nel tempo eterno. Strapalla e passa, Caravaggio, da Sant'Agostino a Luigi Francese, cercando luce scuro e luce ancora. Trattengo il fiato, che allumo contro sole e appuccino, da tant'anni fondamento paziente e umile, e quel titone che insegna il costo avverso e venda. Grazie.